iniziare questo momento di inaugurazione. Invito qui i presidenti. Buonasera a tutti, allora grazie di essere venuti qui, siamo in tanti, fa piacere, per un momento ufficiale, l'inaugurazione dei nuovi uffici, c'è stato il restyling degli uffici del Comitato Regionale Veneto, appuntamento che arriva in una settimana importante per la nostra regione con il ritorno della nazionale a Treviso, c'è grande attesa per la partita degli azzurri domani. Io però stringo i tempi, quindi lascio subito la parola al Presidente del Comitato Regionale Roberto Nardi che ci introduce questa sala. Sì, buonasera a tutti, grazie di essere qui, è bellissimo vedervi così in tanti. Io voglio solo fare un ringraziamento particolare al Comitato Regionale Veneto che ci ha permesso, attraverso il suo Presidente, Franco Bardella, di poter dare un nuovo tocco agli uffici che sono in uso da noi ormai quasi da un ventennio. E con questo restyling siamo riusciti a dare un nuovo impulso a quelli che sono i vostri uffici, è la vostra casa. Quindi io dico alle varie società del Veneto benvenuti a casa e ringrazio della presenza anche il Presidente Petrucci che è qui con noi per dare ancora più ufficialità a questo evento che per noi che viviamo qui sul territorio 365 giorni all'anno è molto ma molto importante. Grazie a tutti quanti, cedo il microfono al Presidente Bardella e poi al Presidente Petrucci. Grazie mille. Io innanzitutto ringrazio quelli che accolgono la casa di Coney Point e le riempiono di sport e fanno vivere queste case, perché è importante che siano frequentate, conosciute. Con grande fatica adesso abbiamo dato le nuove insegne, le abbiamo aggiornate proprio il mese scorso perché era giusto, e io spero che Roma mi dia la possibilità anche di dare una nuova tinta anche fuori oltre che dentro. Però credo che è importante che sia frequentata, quindi io voglio ringraziare le federazioni specialmente regionali che sono qui in provincia di Venezia, altre le abbiamo in provincia di Padova. Noi siamo estesi sul territorio, il Veneto non ha un capoluogo come Torino, Milano, ma ha 7 capoluoghi di provincia molto importanti per lo sport ed è bene che in ogni capoluogo ci sia la vita dello sport. Quindi grazie alla pallacanestro che sta dando sempre di più impegno per far crescere lo sport veneto e italiano, e io voglio ringraziare il Veneto ospita una grande gara domani sera, io sarò presente perché credo che sia importante, poi sappiamo che ha fatto il pieno, non c'è più un biglietto, quindi vuol dire quindi vuol dire che la pallacanestro è ben sentita nella nostra regione. Grazie quindi a tutti quelli che collaborano per lo sport. Grazie Bardella, mio compagno in Consiglio nazionale del CONI, complimenti Roberto, complimenti al Consiglio direttivo, complimenti a tutti voi. Io faccio solo 2 saluti alla prima società di Venezia, è una società di base, Franco Bernardi, e vedo qui il Presidente Casalini, ma saluto tutti voi senza fare demagogia, ha salutato il vertice perché ogni volta che uno parla deve stare attento che c'è sempre quello acido che si ricorda le vendette di 20 anni fa. Domani sera hanno designato un arbitro che è quello che il famoso tecnico alla nostra Zandarasini è stato designato. Che fai? Lo accetti? Capito cosa che dobbiamo fare? Probabilmente non era il caso che dopo quello che è successo ci designassero questo. L'hanno designato, che devi fare? Devi far signore o far finta di far signore? Al di là della battuta, complimenti. Mi ha sempre detto Roberto la mano che tu hai dato per questa sede. Devo dire che qui c'è un presidente regionale che sull'esempio di chi l'ha preceduto sta lavorando molto bene, è una persona seria, non fa pettegolezzi, e io vorrei un mondo perfetto, ma non c'è perché non sono perfetto io, quindi non può essere perfetto questo mondo, però devo dire che il Veneto Basket è una grande realtà, una realtà bella, poi il Veneto Sport, il Veneto c'è sta da
dal calcio, il Padova adesso in testa, al basket, alla pallavolo, tutte le discipline sportive, nel Reo Rocco, dove io quando stavo a calcio ero nel residence col Milan, nel residence del Milan, adesso proprio il ciclismo in Veneto è antesignano, quindi tu rappresenti tutto lo sport. Sono contento che Roberto ti abbia dato atto, ti abbia dato merito, sono contento che insieme al vertice nostro, col vicepresidente Gaetano La Guardia, siamo qui, ci sono diversi presidenti regionali, proprio per dare atto che è dovere nostro, non solo piacere, è dovere nostro significare con la presenza quello che è l'importanza. La partita domani è importantissima, l'ho detto oggi quando parlavo alla squadra. Oggi nel basket, dato ovviamente gli Stati Uniti, oggi nel basket 15 nazioni sono come noi, dopo la Russia, la loro Unione Sovietica e la Jugoslavia. Oggi noi possiamo perdere con la Georgia, con la Lituania, con la Slovenia che ha vinto gli europei. Prima non c'era storia, eravamo sempre. Però l'Olanda è quella famosa dell'incidente in Gallinari, se vi ricordate, in amichevole, è una nazione che la partita, anche per gli organizzatori, grazie, perché in poco tempo è stata organizzata, perché oggi la FIBA, come la FIFA del calcio, dà i diversi punteggi ai diversi parasport. Quello di Treviso alla fine, insieme a pochi altri, era quello disponibile, e sono stati bravi gli organizzatori con la società di Vazzoler, ma anche gli altri organizzatori con Mikalic, a organizzare insieme al nostro comitato. Quindi tutte esaurite già da 3 giorni, siamo in difficoltà perché qualche persona, aveva anche qualche presidente di Serie A domani sera, presidenti dalla Ferrarini di Reggio Emilia, a Zanetti, Segafredo, quindi diciamo che c'è un bel parterre insieme a tutti voi che siete i dirigenti del posto. Non voglio dilungarmi perché era importante questa apertura anche formale con i 2 esponenti regionali e del basket, e quindi faremo da corteo a tutti voi. Complimenti, in bocca al lupo. Ringrazio il Presidente Bardella e il Presidente Petrucci. Volevo un saluto anche dal nuovo delegato del Coni Point, visto che appunto siamo una grande famiglia, qui ci sono molte federazioni e molti enti di promozione, quindi volevo fare un saluto anche a lui. Grazie mille per la presenza. Beh, il Coni Point di Venezia è orgoglioso di poter ospitare comitati regionali importanti come quelli del basket, e ancor più, come dire, sottolineato dalla presenza del nostro Presidente, perché ci ricordiamo anche Petrucci, nostro Presidente Coni, oltre che vostro Presidente del basket. Basket è, l'ha detto il Presidente Petrucci, è una delle discipline sportive maggiormente rappresentate e rappresentative in Veneto, per cui io non mi limito, come dire, ad augurare a questo sport tutti i successi che merita, e come si dice in questa occasione, buon basket a tutti. Grazie. Prima di ogni momento solenne suoniamo l'inno. Taglio del nastro e poi benvenuti di nuovo.
Vai, Grazie e potete visitare una nuova sede. Grazie a tutti. Che consegniamo Lui non l'abbiamo voluto togliere perché partigiani poi 45 anni sono andato qui. Qui abbiamo la segreteria. C'è i soldi per pintare fuori. no, ma devo no, ma Ma cose vegetariste, no? Mobili nuovi. Era così. no, è cambiato il mondo. No, un pregio ce l'ho almeno. Scusa, ci ha messo 6 mesi per avere dei segni nuovi. Quindi voi per fare una cosa dovete avere il permesso dei russi. Va bene, e solo Lì abbiamo